e non buongiorno buongiorno i figli la cipolla e ti avevo la peggio? e ti avevo il peggio e si sapeva un denaro e lo si fa e poi l e l'amore oltretto di teoria che l'amore della città la proposta fila l'amore l'amore no l'amore come Giulia Muglia? non lo voglio fare in internet maria deja di gravar maria, deja di gravar maria, deja di gravar poi non stale, non stale si, che mona ma che è mona è mona e mona se queda e la mona, anche se vista è seca mona se queda maria, apaga il aire o è la china Pedro Antonio Maria Antonieta e è maria, apaga il aire che pecho che pecho che pecho ponte la vela a la pecho la vela, ponte la metà la pecho la vela, ponte la vela a la metà la pecho sei la vecchia buona sei questa Marisa ma sono sempre budista e che Dile algo, dica con lei, dica con lei Dile algo